60 anni fa moriva in un incidente stradale uno dei protagonisti della musica italiana, Fred Buscaglione. Sentiamo Andrea Caglieris. Sono Fred, dal whisky facile. 3 febbraio 1960, 60 anni fa, tre giorni dalla conclusione del Festival di Sanremo, alle prime luci dell'alba, una Thunderbird rosa scivola veloce per le strade umide e vuote dei Parioli. Al volante c'è Fred Buscaglione, che dopo una notte passata con gli amici in un night della capitale sta tornando in albergo. Va forte, ha voglia di arrivare presto, troppo presto. La velocità non gli permetterà di vedere un camion che lo investe in pieno mortalmente. Eri pecora. Pecora, pecora, così. L'Italia a Canora perde uno dei suoi interpreti più originali, protagonista delle fantasie e dei sogni degli anni 50. Insieme all'amico paroliere Leo Chiosso, dalla loro Torino sono riusciti a creare atmosfere americane al suono dello swing. 60 anni dopo non si contano rassegne, premi, mostre e celebrazioni dedicate a Buscaglione. La sua leggenda non si è certo spenta in quella triste notte romana. Mai stregato, t'ho creduta, l'hai voluto. In scena.